Una stere pole chiara, no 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 no, figlia mia sempre a pitturare, a pitturare, e che è? Perché non vi piacciono le mie opere, sorella? Ah, opere, no no no, per carità, belli sono belli ma sempre coste benedette, rose rose, fai un paesaggio, un bel ritratto, no no, non mi va, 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 ci credo, tu continui a pensare ancora a quello e ancora, ci pensi ancora. Ancora, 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 perché tu da quella sera non hai fatto più l'amore senza lui no, e se arrivasse Michelangelo fin qua, le modella gli faresti solo della pietà. Dillo, dillo, tu lo ami ancora? Ma no, sorella, l'ho dimenticato completamente. Sì, sì, completamente, infatti si vede, però ricordati, Cocca, che nella vita ci sono drammi peggiori. Com'è vero, com'è vero, ha ragione, suor. Pace bene, suor Rietta. Pace bene. Suor Rietta, anche voi le pene d'amore? Sì, ma per amore fraterno, tanti anni fa ho perso il mio povero fratello gemello. Morto? Peggio, ci hanno separati da piccolini. Ah, eravate gemelli siamesi? Ma no, suor Linda, sono stati casi della vita che ci hanno separato, eravamo molto legati. Sapete, abitavamo in via dei ciclamini. Scommetto al 123? No, al 18, perché? No, così dicevo. Lo vedi un'ultima volta andare via su una piccola barca e non l'ho mai più rivisto. E adesso, ringraziando Dio, io mi trovo qua. Sì, ma lui dove sarà? Un giorno su una barca mio fratello aveva quattro anni o poco più, salmò per cappi al molo Beverello, ci salutavo e non lo vidi più. Ruotare non sapeva, poverello, un'onda forse l'ha tirato giù. Di notte sento ancora la sua voce, cantava sempre, non ne potevo più. Finché la barca va, non disperare. Finché la barca va, lui può tornare. Finché la barca va, sto ad aspettare. Quando il fratello viene il campanello suonerà. Quando il fratello viene il campanello suonerà. Quando il fratello viene il campanello suonerà. Chi sarà? Arrivo! Chi è? Arrivo! Chi è? Di là c'è Massimo. Massimo Boldi? No, Massimo. Massimo Ghini? Non è Massimo! Ah, Massimo D'Alema, hai capito? Non è Massimo Ranieri? Avevo detto che non volevo vederlo mai più. Mandatelo via! Deve andare via di qua, io non vuoi essere qua. Si non può venire qua, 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 qua. Ferma! Non si può! Non si può! Come non si può! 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 Mi scusi, suona Linda. Manuela! Massimo! Vattene, magari ti chiamerò. Sì, trottolino amoroso, dudu, dadada. Ascolta, Manuela, ti scongiuro. Manue, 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 ti devo parlare. D'amore non si muore e non mi so spiegare, perché muoio per te, da quando ti ho lasciato, sarà perché ho sbagliato, ma io vivo di te. Alt, sei fuori tempo, Massimo. Come sei fuori tempo, ho cantato a tempo, che è fuori tempo? Ma no, no, sei fuori tempo, virgola, Massimo. No! Sì. E allora vuol dire, vuol dire che non mi ami più. No, no. Ah, a proposito, a proposito. Ma che c'è? Ma la tua bella australiana, che fine ha fatto? Ah, vuoi che ti dica la verità? Certo. Non ci capivamo. Hattemi entrare! Let me in! Eccola! Let me in! Signor, in questo monastero non è mica l'aeroporto! Guarda che ti faccio mordere, eh! Oh, ma che ha detto? Eh, te l'ho detto, è appunto per questo, non ci capivamo. Ah! Mortila! E quindi adesso Massimo, Massimo! Eh! Diglielo! Che cosa? Adesso diglielo che ami me. Io lo devo proprio dire? Immediatamente, subito. Giulia! Oh Giulia, perdonami, ma no, io non mi piace. No, no, io non, no, io non. Volevamo dire che siamo tornati insieme e che quindi me la prendo e me la porto alla casa. A Foggia e io e tu te ne torni in Australia. Ah! Addio! Per sempre! Massimo! Eh! E allora io mi spoglio! No, che fai? Come mi spoglio? Ma no, mi spoglio dai voti! Ah! E certo! Che bello! L'amore ha trionfato! Eh! E' una mamma mia che si è fatta una certa, però! Forse in amore le rose non si usano più, ma questi fiori sapranno parlarti di me. Al, fermi! Che c'è? Che c'è? Questa voce, una voce fuori dal tempo! Io la conosco! Nata voce mo', ma com'è fuori dal tempo? Questa è il mio tempo, la canto da 37 anni, la conoscerò, no? Dal 69! Scusi signore! Prego! Ma lei ha paura dell'acqua? Sì, perché? Ha una voglia di cantare sulla coscia sinistra? Sì, perché? Ha una sorella che non vede più da tanto tempo? Oh Dio, no, tu! Sì! Oh Dio, no, tu sei quella! Fratello mio! Sorella! Non chiamarmi sorella, sono tua sorella! Eh, io ti ho detto, sorella! Sì! Ecco qua, ecco qua, un mazzo di rose per te! Grazie! E a me? Niente? E come no, anche per te! Eccolo qua, è una al mio amore! Amore! Rose rosse per tre, ho comprato stasera, e il mio cuore lo sa, cosa voglio da te!